Preghiera in tempo di calamità Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Gesù, Dio di pace, gettate uno sguardo di misericordia su questa terra infelice. Mirate quante lacrime si versano nelle famiglie anche più innocenti. Se avete scritto nei vostri decreti questo dolore, ricordatevi che siamo figli, che per questo vi fermaste in mezzo a noi sull'altare. Pronunciate, o Signore, un'altra volta quella parola potente che nel furore della tempesta fece tacere i venti, ricompose le onde agitate, rese tranquillo e sereno il cielo. Allora, vedremo rifiorire questa terra, e mossi da viva gratitudine, verremo al vostro altare per ringraziarvi con fede più viva, più sicura speranza ed amore più riconoscente. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.